Sono qui con mister Bognanni. Mister ha fatto un grande lavoro introspettivo in settimana perché oggi i ragazzi hanno completamente dimenticato la prestazione di Marineo e sono scesi in campo con un'altra grande voglia di stupire i propri tifosi. Sì, ma io lo sapevo perché veniamo da un percorso di crescita importante, veniamo da una serie di partite fatte alla grande, la squadra ha sempre fatto bene. Poi qualche volta è scappato qualche pareggio durante la prima parte della stagione, ma tutte le partite le abbiamo fatte al massimo, le abbiamo fatte con grande voglia, con grande determinazione. Purtroppo a Marineo, come succede, ogni tanto capita a tutti di sbagliare partita, forse non sono stato bravo io a caricare i ragazzi, però io sapevo che oggi avrebbero dato un'altra dimostrazione, un'altra risposta dentro il campo, perché abbiamo un grande gruppo, abbiamo un gruppo fatto di uomini, un gruppo fatto da gente che ha voglia di lavorare. Quindi abbiamo ripreso il discorso dove si era interrotto domenica. Detto questo, dobbiamo ricordare sempre che noi siamo una neopromossa, siamo una squadra che si deve salvare, siamo una squadra che giorno dopo giorno deve lottare e lavorare, perché se noi giochiamo con questa fame, con questa grinta, ce la possiamo giocare con tutti. Se noi incominciamo a imborghesirci, a giocare senza pensare di dare il massimo, è normale che possiamo incappare in qualche domenica storta. Però ripeto, la squadra ha recepito il messaggio, la squadra sta lavorando bene, abbiamo ripreso il filo logico del discorso e sappiamo che già da domenica, già da mercoledì che giochiamo in Coppa a Terrasini con l'Atletic Palermo, ci aspetta un'altra partita importante perché vogliamo fare bene anche in Coppa. Mister, oggi Diallo ha avuto due grandi opportunità per trovare il gol personale, però poi nel secondo gol è stato determinante, anche subendo un pestone, però ha mandato in profondità Pardo che poi ha trovato un grandissimo gol. Ma Diallo è un 2004, è la prima esperienza in Italia, sappiamo che è un ragazzo che dà tutto, è molto generoso, dà l'anima dentro il campo. Purtroppo ultimamente non è fortunato nell'ultima scelta, nella finalizzazione, però il ragazzo fa un grandissimo lavoro là davanti. Fa salire la squadra, si fa fare fallo, orienta la prima pressione, tiene impegnato tutta la linea difensiva. E noi sappiamo che ha questi pregi, sappiamo che stiamo lavorando anche per cercare di farlo sbloccare sotto rete, perché anche oggi ha avuto due occasioni da gol importanti, però ha fatto una grande partita, ha fatto una buona partita come tutti hanno fatto oggi una buona partita, sia sotto l'aspetto tecnico, sotto l'aspetto tattico, ma soprattutto sotto l'aspetto caratteriale, che è quello che noi chiedevamo, ma anche loro stesso lo sapevano, quindi anche loro stessi erano pronti a dare una risposta veramente importante. Abbiamo un campionato difficile davanti, il nostro obiettivo è la salvezza, abbiamo in questo momento una buona classifica, ma io non guardo la classifica di questo momento perché ci aspettano partite difficili e dobbiamo lottare giornata dopo giornata, perché è un campionato in cui tutto si deciderà nelle ultime giornate e noi il nostro obiettivo è quello della salvezza e dobbiamo lottare. Anche oggi abbiamo affrontato una buona squadra, il Casteldaccia, che è come noi una diretta concorrente per la salvezza, ma avete visto tutti, i ragazzi hanno fatto una grande partita, abbiamo costruito tanto, siamo stati padroni del campo per vari momenti della partita, abbiamo costruito tante occasioni da gol ed è giusto così, lottiamo partita dopo partita. Sono qui con Federico Arenoso. Federico, dopo la prestazione della scorsa domenica, ti aspettavi una gara del genere? Ciao a tutti, la verità è che abbiamo fatto un grande sacrificio tutti insieme, come squadra, come gruppo. La sconfitta la domenica scorsa ha fatto reagire a tutti, volevamo reagire, volevamo vincere di nuovo in casa con i nostri tifosi, tutti insieme, come te l'ho detto prima. Ed è importante per noi vincere questa partita. Fede, alla luce dei risultati che sono arrivati anche dagli altri campi, adesso andiamo a visionare. La super giovane Castelbuono si conferma sempre nelle parti alte della classifica, però adesso arrivano i grandi impegni. Sì, questo per noi è importante, ma non è quello più importante. Noi dobbiamo pensare a lavorare, a crescere, a fare gruppo, a migliorare ogni partita, partita dopo partita. Noi prima pensiamo alla salvezza, poi vediamo. Questo è giorno dopo giorno, eh, partita dopo partita. No, ancora non abbiamo fatto niente. A chi dedichi la tua super prestazione oggi? A tutti, al gruppo, allo staff, ai tifosi, a tutti. Tutti insieme abbiamo fatto una grande prestazione, una grande vittoria e volevamo una vittoria così del genere.